Smettere a volte è più difficile che cominciare. Già, ma uno come te deve smettere in bellezza. Sembrano finti per quanto sono belli. 150 che cavalcano come fossero 1000. Pensa che come tu finiresti su tutti i libri di storia. Tu saresti tra quelli che leggono. E io tra quelli che muoiono. Luccichi come la porta d'un bordello. A me piace che la gente ti veda. Thank you.
finiresti sui libri di storia. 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 Adesso che mi hai messo nella storia, come ne esco? C'è soltanto un modo. Quale? Devi morire. Dove? Dove c'è tanto pubblico.
Avevi proprio la vita appesa a un filo, Jack. Caro nessuno. Morire non è poi la cosa peggiore che possa capitare a un uomo. Guarda me. Sono morto da 3 giorni e finalmente ho trovato la pace. Dicevi sempre che la mia vita era appesa a un filo. Beh, adesso anche la tua è appesa a un filo. Uno è andato. Cerchiamo l'altro! E sono in molti a volerlo tagliare, quel filo. Ma a te piace rischiare. È il tuo modo di sentirti vivo. Ecco, vedi, forse la differenza fra te e me è tutta qui. Io, quando capivo che c'era un guaio in vista, se potevo, lo evitavo. Tu no. Se il guaio non c'è, te lo inventi. E poi risolvi tutto lasciando il merito a un altro. Così puoi continuare ad essere nessuno. Non è mal pensata, sai. Ma stavolta hai giocato grosso. E sono già in troppi a sapere che sei qualcuno. Così finirai anche tu per farti un nome. E allora vedrai che non avrai più tempo per giocare. E sarà sempre più dura. Finché magari troverai anche tu uno che ti vuol mettere nella storia. E per tornare ad essere nessuno, si può solo morire. Beh, d'ora in poi dovrai camminare nelle mie scarpe. E forse ti passerà un po' di tutta quella voglia di ridere che c'hai. Ma una cosa la puoi ancora fare. Conservare un po' di quell'illusione che faceva muovere noi altri, quelli della vecchia generazione. E anche se lo farai col tuo solito tono da burla, te ne saremmo grati lo stesso. Perché in fondo, ai miei tempi eravamo dei romantici. Credevamo ancora di poter risolvere tutto faccia a faccia con un buon colpo di pistola. Allora il West era immenso. Sconfinato, deserto. Un posto dove non si incontrava mai 2 volte la stessa persona. Poi sei arrivato tu ed è diventato piccolo, affollato. Ci si incontra continuamente.
Eppure, se tu puoi ancora andare in giro acchiappando mosche, lo puoi fare anche perché prima ci sono stati quelli come me. Sì, quelli che devono finire sui libri di scuola perché la gente deve pur credere in qualcosa, come dici tu. Ma non potrai certo farlo per molto tempo ancora. Il paese è cresciuto, è cambiato. Io non lo riconosco più. E già mi ci sento straniero. Ma quello che è peggio è che anche la violenza è cambiata. Si è organizzata. E un buon colpo di pistola non basta più. Ma tu lo sai già. Perché questo è il tuo tempo, non più il mio. A proposito, ho trovato anche la morale della storiella che raccontava tuo nonno. Sì, quella dell'uccellino che la vacca aveva coperto di merda per farlo star caldo e poi fu tirato fuori e mangiato dal coyote. È la morale dei tempi nuovi. Non tutti quelli che ti buttano della merda addosso lo fanno per farti del male. Non tutti quelli che ti tirano fuori dalla merda lo fanno per farti del bene. Ma soprattutto, quando sei nella merda fino al collo, sta zitto. Perciò uno come me deve andarsene. E devo dire la verità, la tua è stata una buona idea. All'altezza dei tempi nuovi. Con il tuo finto duello hai trovato il modo più pulito di farmi uscire dall'West. Del resto io sono stanco. E gli anni non fanno dei sapienti. Fanno solo dei vecchi. È vero che si può anche essere come te. Giovani di anni e vecchi di ore. Sto sputando sentenze, eh? Ma è colpa tua. Come vuoi che parli? Un monumento nazionale. Ti auguro di incontrare uno di quelli che non si incontrano mai. O quasi mai. Così potrete farvi compagnia. Per me è difficile che il miracolo si ripeta. Ma come si dice, la distanza fa più cara l'amicizia e l'assenza la fa più dolce. Ma adesso che non ti vedo da 3 giorni, comincio già a sentire la tua mancanza. Beh, ora ti devo proprio lasciare. E anche se sei un gran ficcanaso, rompiscatole in piccione, grazie di tutto. Ah, dimenticavo, quando vai dal barbiere, assicurati che dietro al grembiule ci sia sempre la faccia giusta.